bentornati in diretta con il nostro Focus TG. Un buongiorno da Sharon Di Carlo e Alex Giuliano. Come sempre il nostro sarà un viaggio tra le news del territorio. Rimarremo qui a Bassano con tante nuove notizie, ma ci sposteremo anche a Vicenza, Padova, Treviso e Venezia. Ma da dove partiamo oggi, Alex? Sharon, partiamo proprio dal padovano, perché voi che ci seguite avete ricordo che nelle ultime giornate vi abbiamo raccontato in diretta notizie tragiche, una scia di sangue sulle strade del Padovano, del Veneto in generale. Ebbene, la scia di sangue sulle strade sembra non fermarsi, altri incidenti. Noi abbiamo chiesto al presidente dell'ACI di Padova che cosa si può fare per migliorare la situazione. Vediamo. La provincia di Padova, ma tutto il Veneto, negli ultimi giorni sono colpiti da una serie di tragici incidenti automobilistici. Siamo con Luigino Baldan, che è presidente dell'ACI di una provincia di Padova, e gli chiediamo cosa si può fare per fermare questa strage. Molto è stato fatto per la sicurezza, i vostri dati parlano di una forte diminuzione degli incidenti legati alla velocità, ma il problema è la distrazione in auto. 7 incidenti su 10 sono causati da distrazione o da non rispetto delle distanze di sicurezza. Cosa si può fare qui? Qui bisogna fare educazione, bisogna che chi prende in mano una macchina sappia che ha uno strumento che può uccidere. Ma non solo. Per esempio, pensando agli incidenti successi in questi giorni o quello sulla tangenziale, bisogna rivedere anche come si gestiscono i limiti di velocità, perché 90 km all'ora possono essere più che sufficienti come limite, ma anche troppo quando c'è molto traffico. Sulla tangenziale di Padova, che anch'io molte volte ci passo, non si può viaggiare ai 90 all'ora con un mezzo a un metro uno dall'altro, poi c'è sempre il furbetto che passa da destra e a sinistra. Ecco, quando si viaggia in quelle condizioni è chiaro che prima o poi ci sarà un incidente. Quindi rivedere anche i limiti di velocità in base alle condizioni del traffico, perché un conto è viaggiare alle 11 di sera, un conto è viaggiare alle 8 del mattino. Poi bisogna intervenire anche sul mezzo. I nuovi mezzi hanno dei sistemi di assistenza alla guida che possono evitare molti incidenti anche dovuti alla distrazione. Da una parte sensibilizzare chi guida, perché guardate che ai 90 all'ora in un secondo si fanno 25 metri. Guardate quanto sono 25 metri, poi si rimane impressionati da quanta strada si fa in un secondo. E quindi sia su chi guida, ricordando che c'è anche l'omicidio stradale, va bene, in caso di incidente non si arrangiano le assicurazioni, ma c'è l'omicidio stradale, e poi appunto avere un parco macchine che abbia sempre più questi sistemi di assistenza alla guida. E a proposito di sicurezza stradale, Alex, una notizia dell'ultimo minuto Una di questa notizia mattina. che è arrivata poco fa in redazione: schianto tra due auto, una si rovescia. I vigili del fuoco sono intervenuti questa mattina, poco fa, lungo la strada provinciale a Breganze per un incidente tra due auto, di cui, come vi dicevamo, una rovesciata, ferita una donna. I pompieri sono arrivati da Bassano del Grappa, hanno messo in sicurezza la zona, hanno estratto dal mezzo, dalla vettura ribaltata, la donna, che è stata immediatamente presa in cura dal SUEM, stabilizzata e trasferita in ospedale. Illeso invece l'altro automobilista. E a proposito di cronaca, ci spostiamo nel veneziano, perché nel tardo pomeriggio di ieri è morto un 39enne marocchino. L'uomo è rimasto schiacciato sotto l'automobile che stava riparando. È morto schiacciato dall'auto che stava riparando. È accaduto ad un 39enne di nazionalità marocchina.
l'uomo si era recato nel cortile dell'abitazione di un conoscente in via Gobetti, nella campagna di San Stino di Levenza, quando è avvenuta la tragedia. Dalle prime indagini si presuppone che abbia ceduto improvvisamente il sostegno che teneva sollevata l'automobile, schiacciando l'uomo che si trovava al di sotto della vettura per eseguire un lavoro. Purtroppo in quel momento il 39enne si trovava da solo e nessuno ha potuto soccorrerlo. Quando dei conoscenti si sono accorti più tardi dell'incidente, hanno chiamato i soccorsi. Sul posto sono arrivati i vigili del fuoco assieme all'ambulanza, chiamati poco prima delle 18:30. Ormai però non c'era più niente da fare. Sono intervenuti anche i carabinieri che hanno eseguito i rilievi del caso per ricostruire la vicenda. È una tragedia, letteralmente è stata sfiorata questa mattina. Ci spostiamo nel Trevigiano, in bocca la A27 contromano, viene fermato dalla polizia stradale di Conegliano prima che sia troppo tardi. Come dicevamo, insomma, si è sfiorato un incidente che poteva costare la vita a molte persone. Vediamo. Tragedia sfiorata stamane all'alba lungo la A27 sulla direttrice Belluno-Venezia. Un automobilista ha percorso un tratto di autostrada contromano prima di essere fermato a Conegliano da una pattuglia della polizia stradale. Sono circa le 5:15 quando auto e camion incrociano un veicolo che sta procedendo sulla corsia di sorpasso nella direzione opposta alla loro. Automobilisti e camionisti iniziano a fare gli abbaglianti nel tentativo di fermare il veicolo, che invece continua la sua corsa. Qualche testimone dirà a 120 km all'ora. Nel frattempo viene allertata la polizia stradale, mentre sui tabelloni luminosi vengono avvertiti gli altri conducenti della presenza di un mezzo contromano e invitati a fermarsi sulla destra. Alla fine gli agenti riescono a intercettare e fermare l'auto all'altezza di Conegliano prima che possa provocare un incidente. E alla mente sono tornate le immagini della tragedia che ad inizio febbraio si era consumata sul raccordo autostradale di Trieste, dove un'auto contromano provocò la morte di una 56enne residente a San Biagio di Callalta. E ora rimaniamo con la cronaca, ma ci spostiamo dalla sicurezza stradale allo spaccio, perché 2 persone sono state arrestate durante un'operazione antidroga della polizia di Chioggia. Vediamo. Era una centrale dello spaccio proprio nel cuore del centro storico di Chioggia, quella smantellata dalla polizia che ha arrestato 2 persone in flagranza di reato. L'operazione è stata condotta al termine di una serie di appostamenti durante i quali gli agenti avevano notato un notevole ed ingiustificato afflusso di persone che si recavano quotidianamente nell'appartamento della coppia per rimanerci soltanto pochi minuti. La perquisizione della casa ha portato al ritrovamento di 165 grammi di cocaina, di cui 29 dosi già confezionate per lo spaccio, materiali per la preparazione delle dosi come bilancini elettronici e sacchetti e denaro contante per complessivi 1.700 euro nascosti all'interno del tubo di scarico del condizionatore. Gli arresti sono stati convalidati dal Tribunale di Venezia, che ha sottoposto la coppia alla misura degli arresti domiciliari con divieto di comunicazione con l'esterno in attesa della prossima udienza. E adesso torniamo a parlare dell'incidente mortale di Agugliaro. La provinciale di via Ponticelli, quella è la zona teatro di questa drammatica notizia di cronaca che vi abbiamo raccontato nei giorni scorsi. Ebbene, il sindaco chiede che venga messa in sicurezza dopo il tragico incidente appunto di domenica. È previsto in queste ore proprio un sopralluogo dei tecnici. Una strada che va messa in sicurezza. È l'appello del sindaco di Agugliaro, che a distanza di 3 giorni dalla tragedia stradale che ha spezzato 3 vite e fatto piombare nel dolore 2 famiglie, si è incontrato ieri con il presidente della provincia di Vicenza Rucco, dei tecnici e del comandante della polizia locale per trovare un'ulteriore soluzione. Teatro di diversi incidenti al lungo rettilineo della provinciale di via Ponticelli, che collega la Riviera Berica con Vo Euganeo. Appena 3 mesi fa erano stati affissi dei cartelli segnaletici luminosi per cercare di ridurre la velocità. Già questa settimana ci sarà un sopralluogo dei tecnici di viabilità e per vedere di trovare la soluzione migliore. La provincia ha dato la sua disponibilità. Io ho dato la disponibilità dell'amministrazione di Agugliaro sia in termini di risorse tecniche che risorse economiche per risolvere quanto prima
questo problema. Confido che la soluzione venga trovata quanto prima e che sia di pronta installazione, perché non ho intenzione di perdere un solo giorno per riuscire a mettere in sicurezza questa strada. Una tragedia, quella di Agugliaro, che ha spezzato 3 vite, quella del centauro 25enne Filippo Bracesco, di Linda Pironato, la mamma 38enne e la figlia Noemi di 7 anni, che viaggiavano nell'auto assieme al marito Francesco Dalmaso e al figlio più piccolo di 4 anni, rimasti feriti non gravemente nella collisione tra il SUV e la moto. Ieri le autopsie sui corpi delle vittime, accertamenti disposti dalla Procura che serviranno a chiarire ulteriormente la dinamica dell'incidente. Le comunità sconvolte hanno organizzato per la famiglia Dalmaso una preghiera che si è svolta lunedì sera alla chiesa di Mossano. Domani alla chiesa di Orgiano alle 19:30 si svolgerà un rosario per Filippo Bracesco. Non sono ancora note le date dei funerali. E ora qualche minuto di pubblicità, ma annunciamo l'ospite prima, Alex. Assolutamente sì. Saremo in collegamento con Mario Timpano, gestore dell'impianto delle Melette, quindi a tra poco. A poco. Sono le 12:13, ben ritrovati in diretta con il nostro Focus TG. Saremo in diretta, Sharon, fino alle 13:30 come nostra abitudine e consuetudine. Un sacco di tempo con i nostri telespettatori, Alex. Un'ora e mezza per raccontarvi tutto quello che succede in Veneto dal Veneto e per i nostri approfondimenti, le nostre inchieste. Abbiamo annunciato l'ospite prima, sì. Quindi adesso ci andiamo? Andiamo in collegamento? Raggiungiamolo. Quindi siamo in collegamento con il nostro ospite, Mario Timpano, gestore dell'impianto Le Melette. Buongiorno. Buongiorno. Sonia? Forse abbiamo qualche... Dobbiamo perfezionare un attimino con il nostro ospite il collegamento via Skype. Succede la diretta. Questo è il bello della diretta, insomma, no? Noi allora ne approfittiamo per andare avanti con la cronaca. Maxi operazione della Guardia Costiera. Ci spostiamo chiaramente nel veneziano, non di certo in altopiano dove c'è il nostro ospite che ci aspetta. Sequestrati 8 quintali di prodotti ittici scaduti e non tracciati. Vediamo. 40 militari e 4 motovedette appartenenti ai comandi della Guardia Costiera del Veneto, sotto il coordinamento del 9° Centro Regionale di Controllo Area Pesca, del reparto operativo della Direzione Marittima di Venezia, hanno sequestrato 8 quintali di prodotti ittici scaduti e non tracciati. L'operazione Varuna ha avuto come obiettivo principale la verifica della detenzione e commercio di esemplari di pesce spada e tonno alla lunga sotto misura o catturati nel Mediterraneo in periodo di divieto e in generale il contrasto alla pesca illegale e il controllo del commercio di prodotti ittici lungo l'intera filiera. Si è poi prestato particolare attenzione alla verifica della regolare etichettatura delle partite ittiche ai fini della tracciabilità obbligatoria in ogni fase della commercializzazione, dalla cattura alla vendita, oltre al rispetto delle norme igienico-sanitarie per la sicurezza alimentare. I controlli hanno riguardato imbarcazioni in porto e in mare, esercizi commerciali al dettaglio e all'ingrosso e 7 mercati ittici. Durante le ispezioni sono state applicate 11 sanzioni amministrative per un totale di 19.000 euro. E Alex, scatta il conto alla rovescia per la fine dello stato d'emergenza. Ci siamo quasi, ma la parola d'ordine per i cittadini resta comunque prudenza. Domani è il 1° aprile. Sa che cosa succede? Il pesce d'aprile. Cioè, un pesce secondo lei è quello che succede? Ci liberiamo di tutto, però prudenza. Io sono sempre molto prudente, intanto cammino da sola, evito assembramenti, entro nei negozi, metto la mascherina. Speriamo che non sia un pesce d'aprile, ecco, speriamo che ci sia un po' più di libertà, la pandemia c'è stata, speriamo che diventi un ricordo e speriamo che la gente sia un po' più libera di muoversi, un po' più libera anche di gestirsi la vita. Ecco. Secondo lei c'è consapevolezza di quello che si potrà e non si potrà fare? Per esempio la consumazione all'interno del locale e come avviene?
Al momento è ancora ristretta, al di fuori del locale del 1° di aprile è più libera, insomma, e dal 1° maggio invece ci sarà una libertà maggiore. Possiamo evitare di usare le mascherine, che il Green Pass non servirà più, quello che sappiamo. Lei ha paura di questo oppure è contenta? Oh sì, perché non si può passare dall'oggi al domani da una cosa estrema al niente. Sa cosa succede da domani, è il 1° di aprile? Ci togliamo le famose mascherine all'aperto, chiaramente. Poi dipende da dove entriamo. Festa della liberazione per lei? Ma guardi, è una festa di responsabilità, a mio avviso, più che di liberazione. Su queste limitazioni che cadono, lei ha timore, ha paura, come si sente? Io sono un agente di viaggio, pensi come posso capire questa situazione? Cioè la gente ormai è come dire, impaurita di tutto, anche dell'ombra, capisce? No, non sono preoccupata perché ormai tutti hanno fatto la terza dose e quindi speriamo bene, ecco. Lei sa precisamente che cosa si potrà fare e non si potrà fare da domani? Beh, l'hanno detto per telegiornale, quindi si potrà andare al ristorante, bere il caffè fuori senza il Green Pass, in banca è libero, un po' dappertutto. Lei come la vede? Come una buona cosa? Beh, direi di sì. E ieri in tanti ci avete seguito, avevamo ospite Roberto Stuni, un ristoratore del Bassanese, che ci ha parlato proprio delle difficoltà ma anche delle speranze, delle prospettive di chi appunto gestisce bar, ristoranti e quant'altro in vista dell'allentamento delle misure di restrizione e di sicurezza. Adesso noi ci spostiamo nel veneziano, Sharon, perché appunto da domani ci sarà questo allentamento delle misure anti-Covid in bar e ristoranti, ma ora la preoccupazione dei gestori è tutta dedicata, concentrata sul problema dei costi, del rincaro delle bollette e delle materie prime. Vediamo. Non sarà ancora un pieno ritorno alla normalità, ma un primo passo è piuttosto deciso in quella direzione. Col 1° aprile decade l'obbligo del Green Pass per accedere agli uffici pubblici e ai mezzi di trasporto, nelle banche e nei musei, dal parrucchiere o nei centri culturali. Fatto salvo che fino a maggio il certificato verde sarà ancora necessario per accedere ai luoghi di lavoro, la situazione resta per così dire a macchia di leopardo nei ristoranti e pubblici esercizi. Molti ristoratori si lamentano di una specie di discriminazione che riguarda in particolare il loro settore, perché per loro sarà obbligatorio comunque, nel momento in cui servono all'interno i loro clienti, chiedere ai clienti il Green Pass base, mentre invece, per fortuna, all'esterno, fuori nel plateatici dei ristoranti e dei bar, questo obbligo non sarà più necessario. Al chiuso rimane in vigore l'uso della mascherina. Il Green Pass base, poi, assieme all'uso della mascherina, è richiesto anche all'aperto in caso di feste private e a seguito di manifestazioni civili o religiose nelle quali si preveda assembramento. Ma proprio mentre si allontanano le prescrizioni anticontagio, si profila un altro fronte di crisi dalle conseguenze del conflitto russo-ucraino. Purtroppo la bolletta è aumentata veramente a dismisura, non abbiamo ancora tutti gli effetti di questi aumenti perché sia per gli interventi del governo che sono stati ribaditi anche con l'ultimo decreto appunto in relazione alla guerra in corso tra Russia e Ucraina e anche interventi di mitigazione, ma quando questi interventi finiranno ci si deve attendere veramente un controcolpo di carattere pesante per queste attività e con ripercussioni che poi verranno a catena a riflettersi sui consumatori. Hai guardato fuori la finestra, Alex? Sta piovendo? Sta piovendo, sta piovendo. Un po' di il servizio meteo anche, oltre che di informazione, Focus TG. Però porterà probabilmente un fine settimana incerto e i locali dei Colli Euganei traggono le conclusioni di questo ultimo periodo e fanno il punto sulla Pasqua imminente. Vediamo. Siamo sui colli all'interno di una delle trattorie più rappresentative, più conosciute, la trattoria Ballotta, con Fabio Legnaro che è un ristoratore notissimo, è stato anche rappresentante dei ristoratori di questa zona. Che Pasqua vi state aspettando? Beh, intanto la stiamo aspettando
a braccia aperte con meno restrizioni, quindi daremo molta felicità, molta così più libertà alle persone, nonostante rispetteremo comunque quello che bisogna fare. Stiamo aspettando i clienti che magari per questioni di Covid o anche qualche altra cosina europea derivante dalla guerra non ci ha portato in questi giorni. Stiamo soffrendo un po' nel bacino termale, noi qui di Torreglia ci approvvigioniamo abbastanza dai clienti degli alberghi, quindi abbiamo questa sensazione che manchi un po' il cliente termale. Stiamo lavorando bene nei fine settimana, noi siamo i Colli delle Venezie, quindi riusciamo a portare qui da Ferrara a Rovigo, ma non solo, Venezia, e anche i vicentini scavalcano e vengono da noi. Stiamo soffrendo durante la settimana un po' proprio per queste cose, anche le aziende che si appoggiano a noi per preparare meeting o ricevere ospiti sono un po' ferme. Per quanto riguarda Pasqua abbiamo già delle prenotazioni, sui Colli Eugani nella parte di Torreglia si viene proprio a fare Pasqua e Pasquetta. Abbiamo già delle prenotazioni, non sono grasse come gli anni prima del Covid, però ancora mancano 2 o 3 settimane, pensiamo si possa migliorare su questo. Ecco, diciamo quindi tutto esaurito nei fine settimana, non c'è un posto a trovarlo a partire dal venerdì. Quello che Langue ce l'aveva spiegato bene poc'anzi sono i giorni della settimana. Questa era una stagione in cui solitamente anche i giorni infrasettimanali facevano registrare un buon numero di presenze. Sì, noi abbiamo preparato le terrazze, manca un po' di quelle persone che girano per assaggiare i prodotti tipici durante la settimana. Ecco, allora chiudiamo con una piccola chicca. Che delizie cucinerà per Pasqua? Guardi, riconfermiamo tutte le cosette a chilometro zero. Allora abbiamo conche per Numia con gli asparagi, stanno spuntando le prime erbette sui colli. Abbiamo tutti gli animali da corte, quindi con le uova facciamo le paste fresche, riusciamo ad avere un buon mercato in questo periodo nei Colli Eugani. Che fame che mi è venuta, Alex. La collina in bocca, sarà che è anche ora di pranzo, però insomma. Allora noi adesso ci prendiamo un minutino di pausa, torneremo perché dobbiamo ancora parlare tanto della fine dello stato di emergenza con le nuove regole, spiegarvi bene cosa succederà per i bar, per i ristoranti, per le cresime, come ci si dovrà comportare. Ci collegheremo con l'altopiano, avremo il nostro ospite qui in studio. Quante cose, tantissime, tanto fra State poco. Qua. 12:28, ben ritrovati in diretta con Focus TG. Allora, abbiamo sistemato il problemino d'audio con il nostro ospite. Di chi si tratta, Sciara? Siamo pronti allora per collegarci con Mario Timpano, gestore delle melette. Buongiorno. Buongiorno a voi, buongiorno. Le chiedo allora, com'è andata questa stagione invernale? Facciamo un po' il punto della situazione. Certo, la stagione invernale appena trascorsa per Melette 2000 è andata sicuramente bene, nonostante la scarsità di neve e le belle giornate di bel tempo delle vacanze di Natale e soprattutto tutti i fine settimana hanno consentito di poter sfruttare appieno gli impianti di risalita con le piste di discesa che sono sempre state perfettamente battute e si sono presentate in ottima forma alla clientela. Certo, l'ha detto lei, c'è stata poca neve, il clima sta cambiando, lo vediamo tutti i giorni, ma secondo lei il turismo dovrebbe adattarsi a questo cambiamento climatico? Beh certo, le dirò che da esercenti impianti di risalita oramai la clientela preferisce anche le piste che siano innevate con la neve programmata. La neve naturale comporta sicuramente un abbellimento del paesaggio, sicuramente il contesto invernale ci vuole, però in realtà lo sciatore apprezza di più le piste perfettamente battute, con poca neve tenera e quindi tutto sommato l'innevamento programmato verrà nel tempo in aiuto all'esercizio degli impianti funiviali. Certo. Ecco, per chi non conoscesse, insomma, le Melette si tratta di un impianto sciistico e non solo, insomma, che si trova in altopiano a Gallio, così abbiamo anche geolocalizzato il nostro discorso. Signor Timpano,
Per quello che riguarda l'attualità, parliamo anche di programmazione per l'imminente arrivo della stagione estiva. Che cosa si sta facendo? Come l'altopiano si sta preparando a quella che Sharon, è il terzo anno, la terza estate di seguito che, insomma, diciamo che tanti dicono la stagione della ripartenza. Sarà effettivamente così quest'estate? Beh, guardi, se prendiamo ad esempio la stagione invernale appena trascorsa, che per quanto riguarda Meletta è stata la prima stagione invernale di riapertura dopo alcuni anni durante i quali la stazione era rimasta chiusa per i lavori di ammodernamento e costruzione di nuovi impianti, abbiamo visto che particolarmente in altopiano il turismo pendolare è stato molto, molto attivo e molto presente. Come dice lei, per l'estate i programmi che l'altopiano offre al turismo sono molteplici, grazie alla vastità del territorio, grazie alla percorribilità di centinaia di chilometri che nella parte alta dell'altopiano sono possibili con l'utilizzo delle mountain bike, anche le bike. C'è da dire che in altopiano l'attività del golf è molto attiva. Assolutamente. Oramai l'altopiano è strutturato tra i campi da tennis, l'equitazione, le passeggiate, la mountain bike, molte strutture ricettive che si sono dotati anche delle cosiddette spa per il benessere. Direi che insomma dopo anni di buio l'altopiano sta cominciando a vedere la luce e quello che poteva essere nel tempo un elemento negativo, cioè la vicinanza alla pianura, oggi invece si sta rilevando vincente anche per i costi che l'utenza non riesce più a sopportare per i lunghi tragitti e le lunghe permanenze durante la settimana. Per cui tutto sommato, insomma, l'altopiano è in prima linea. Ecco, chiederei al nostro ospite di guardare insieme a noi il prossimo servizio, perché in questi giorni parlare di altopiano ci porta alla mente le drammatiche immagini di 2 incendi a Foggia e proprio vicino Gallio, insomma Stoccareddo, immagini di un altopiano con boschi che sono andati in fumo, incendi di origine dolosa. Vediamo il servizio e poi lo commentiamo insieme. Certo. Caro piromane, caro elemento strano, caro elemento da cancellare da questa terra, pensa ai rischi che hai messo in atto per le vite di chi sopravvola con l'elicottero queste fiamme e chi rischia e chi ha rischiato la vita per invece salvare anche il tuo patrimonio. E questa volta a trasformarsi in fuoco sono le parole del sindaco di Gaglio, Emanuele Munari, parole rivolte ai responsabili dei 2 grandi incendi che hanno visto bruciare l'altopiano in questi 7 giorni. In fiamme più di 100 ettari di bosco in una settimana. Prima l'incendio che ha colpito le montagne a ridosso di Stoccareddo di Gaglio, fermato per un soffio lì a 2 passi dalle case abitate. Poi i 2 giorni di fiamme a Foggia, in località Costalta, 4 focolai che hanno fatto rimanere l'altopiano 48 ore con il fiato sospeso, 7 giorni dove i vigili del fuoco, la protezione civile e il servizio antincendio boschivo con i suoi Canadair hanno lavorato ininterrottamente per via cielo, rifornimento dopo rifornimento e a terra, metro dopo metro, per spegnere un fuoco che sembrava non volersi arrendere. Incendi difficili da dimenticare, tanta la paura, ma tanti anche i danni ambientali lì su quelle montagne che dipingono la natura dell'altopiano. Pensa a quello che hai fatto, pensa che quella casa lì vicino potrebbe essere stata la tua, pensa magari agli animali morti, pensa ai rischi che hai creato per i bambini, per chi transita su quella strada, per chi vive e per tutti i volontari che rischiano e hanno rischiato la propria pelle per recuperare il danno che tu hai fatto. Parole forti usate dal sindaco Munari. Le chiedo un commento anche a lei di questi 7 giorni di fuoco sull'altopiano. Certo, che dire, le immagini si commentano da sole, le esternazioni quanto il sindaco ha detto sicuramente dovrebbero essere di monito a questi disgraziati, perché altri termini non saprei in televisione cos'altro dire,
per queste persone che mettono in pericolo la vita di tutti. Effettivamente anche come società Meletta eravamo un po' preoccupati, perché se l'incendio fosse progredito qualcosa avremmo potuto anche rischiare. Grazie all'intervento di tutti questi volontari delle forze dell'ordine, che so che hanno lavorato in maniera celere e anche con molta professionalità, per fortuna sono riusciti a fermare il tutto. Certo è che la grande siccità ha portato a questo, mesi, quasi 100 giorni, quasi 3 mesi che le precipitazioni sia neve che acqua non erano presenti in altopiano, ed effettivamente il terreno era benzina che poteva ardere in qualsiasi momento. Ecco, ci auguriamo che questi soggetti vengano catturati, vengano presi e sia di monito anche per tutti noi. Certo, speriamo soprattutto di non dover più vedere queste immagini di questo altopiano bruciante. Grazie mille, io ringrazio il nostro ospite, grazie per essere stato qui con noi, a Mario Timpano, gestore dell'impianto delle Melette di Gaglio. Grazie per essere stato qui con noi. Grazie, alla prossima. Buona giornata, grazie a voi. E noi dall'altopiano, Sharon, adesso torniamo nel Bassanese, o meglio restiamo nel Bassanese, per tornare a parlare di Green Pass, ristoranti, bar, perché insomma abbiamo ascoltato la voce dei ristoratori, abbiamo ascoltato la voce dei cittadini. Chi manca? No, manca di fare un po' di chiarezza, manca di fare un po' di ordine, quindi allora, servizio pubblico, definiamolo così, nel prossimo servizio che appunto stiamo per mandare in onda, le regole spiegate passo per passo su come ci si dovrà comportare. Vediamo. Dal 1° aprile non sarà più necessario il Super Green Pass per il ristorante, ma non è poi così vero. No, in effetti dovremmo buttare questo cartello, ma dovremmo purtroppo metterne un altro. Perché? Perché la normativa non è chiara. Da venerdì nei bar e nei ristoranti sarà sufficiente esibire il Green Pass base, cioè quello che si ottiene con il tampone e che dura 48 ore. Non servirà a nulla invece se la consumazione avviene all'aperto. Attenzione però, perché non si dirà completamente addio al Super Green Pass, che servirà per festeggiare matrimoni, lauree, compleanni o comunioni. Se il motivo per cui si va al ristorante è una festa di qualsiasi tipo, un semplice compleanno, una cresima, una comunione, visto che adesso è anche il periodo, allora lì ci vuole il Green Pass rafforzato, indipendentemente dal numero dei commensali. Oggi ad esempio abbiamo preparato, sono circa 20 persone, una tavola per una riunione di lavoro. Dal 1° aprile dovrò chiedere il Green Pass base, perché è una riunione di lavoro. Se fosse stata una cresima, dovrò chiedere il Green Pass rafforzato. Vediamo adesso che cosa cambia per gli hotel. Decade l'obbligo di Super Green Pass. Per alloggiare in strutture ricettive non sarà necessario nemmeno quello base, ma anche in questo caso ci sono delle puntualizzazioni da fare. Se l'ospite usa dei servizi dell'hotel, ad esempio la spa, ci vuole il Green Pass rafforzato. Se invece usa il ristorante, basta quello base, come per tutti gli altri ospiti, a meno che il ristorante non sia ad uso esclusivo degli ospiti dell'hotel. Insomma, ristoratori e albergatori guardano con fiducia la bella stagione, nella speranza che da maggio sparisca completamente l'obbligo del Green Pass. E prima di andare avanti, visto che siamo un telegiornale live, io cerco sempre le notizie. Quindi quando ti vediamo lavorare, smanettare, sono qua che cerco notizie. E per quello è arrivata da poco l'ufficialità. Il prossimo 12 giugno in Italia si apriranno le urne in contemporanea, sia per il primo turno delle elezioni amministrative, sia per i 5 referendum sulla giustizia che hanno ottenuto il disco verde da parte della Consulta. Quindi elezioni amministrative che si svolgeranno, lo ripetiamo, il 12 giugno. Sono diversi i comuni anche del Veneto, sono tanti i comuni del Veneto che saranno chiamati appunto alle elezioni. Faremo il punto di questo e di tanto altro nei prossimi giorni. Diamo anche la notizia che gli eventuali ballottaggi saranno previsti per il giorno del 26 giugno. Detto questo, ma ne parleremo ancora, Alex. Ne parleremo ampiamente. Ancora. Intanto andiamo avanti. Sì, andiamo avanti perché abbiamo sentito che cosa ne pensano i padovani, i bassanesi. Ora andiamo a Belluno per capire che cosa ne pensano i cittadini di questo semiritorno alla normalità.
Il governo ha proclamato la fine dello stato di emergenza riguardo alla pandemia da Covid-19 che partirà dal 1° aprile e a cui seguirà un progressivo allentamento delle misure restrittive. Lei che cosa ne pensa? È d'accordo? Beh, assolutamente d'accordo, insomma dopo 2 anni è giusto che ci riprendiamo un po' di libertà, no? Quindi speriamo anche bene, bisogna stare anche un po' attenti a quella che poi sarà l'evoluzione, considerato che insomma i numeri non sono poi così confortanti, però speriamo vada bene, ecco, un po' di ottimismo di sti periodi non guasta, ecco. Penso che potrei essere anche d'accordo, però dopo l'estate ci sarà un ripristino sicuramente di questa pandemia. Sono d'accordo, anzi ero contrario anche prima allo stato di emergenza perché non è servito a nulla. In uno stato di emergenza pensavo che magari ci fosse la vaccinazione obbligatoria, allora aveva un senso lo stato di emergenza. Sì, sono d'accordo, anzi sono molto contenta di questo. Dopo 2 anni e passa di questo tipo di situazione direi che si può un po' respirare. Io penso che avrebbero potuto tenerle ancora un pochino e comunque credo che dipenda molto da noi. Se noi ci comportiamo in un certo modo le cose andranno meglio, se noi non ci comportiamo abbastanza bene le cose torneranno a peggiorare. Io sono completamente d'accordo, soprattutto per quanto riguarda l'ambito scolastico, perché i ragazzi sono stati tanto penalizzati in questo periodo con la didattica a distanza, con tutti i regolamenti Covid, quindi le distanze di sicurezza, la mascherina, e hanno socializzato poco e quindi penso che sia ora di tornare alla normalità. Bisogna stare attenti perché ho beccato il Covid anch'io e so cosa vuol dire. Mi è durato 2 giorni, però è un mese che ho una stanchezza addosso spaventosa. E ora qualche minuto di pubblicità, ma ci vediamo tra poco con ancora tante news e anche un ospite, vero Alex? Sta arrivando. 12:44, ben ritrovati a Focus TG, siamo in diretta, lo saremo per altri 45 minuti fino alle 13:30 e ci ha raggiunto un graditissimo ospite a cui diamo il benvenuto, Aldo Maroso, che è il primo cittadino di Cassola. Buongiorno. Sindaco, buongiorno. Buongiorno a voi. Allora, per introdurre l'argomento di cui andremo a parlare con il sindaco, io chiedo alla regia di mandare in onda il servizio che abbiamo preparato e poi lo commentiamo insieme. Il caro bollette spegne i lampioni a Cassola. La decisione della giunta del sindaco Maroso sta sollevando un polverone, ma il primo cittadino non arretra. Troppo alte e insostenibili le spese per l'illuminazione pubblica, schizzate in poco tempo da 24 a 50.000 euro al mese. Si spengono quasi tutte le vie, escluse le piazze e alcuni punti sensibili come incroci, dall'1 in poi, quindi non tutta la notte. Del resto ci abbiamo riflettuto abbastanza a lungo, abbiamo discusso prima in giunta, con alcune perplessità abbiamo portato anche in gruppo di maggioranza questa possibile scelta, quindi credo sia proprio un senso di responsabilità, diciamo di un buon padre di famiglia, valutare cosa tagliare come spese visto che le entrate correnti non potranno essere aumentate. A Cassola, San Zeno e San Giuseppe le strade saranno al buio dall'1 di notte, con i rischi legati alla circolazione stradale ma anche alla sicurezza. Dal 1 aprile dovremo scendere, diminuendo circa del 40% a 35.000 euro circa, penso, saranno circa 425.000 euro all'anno contro i 610.000 euro che pagheremmo se continuassimo a pagare 50.800 euro al mese. Bisogna tirare la cinghia, spiega il sindaco, ma abbiamo valutato di non tagliare i servizi come il bonus bebè oppure i contributi alle associazioni o alle famiglie in difficoltà. Cosa è meglio fare? Togliere tutti questi servizi o ridurre per 5 ore circa di notte la pubblica illuminazione? Abbiamo fatto questa scelta. Sindaco, lo abbiamo visto, Cassola ha deciso di spegnere i lampioni di notte. Come mai questa scelta e che cosa dicono i cittadini? Beh, direi che la scelta è stata ben motivata nel servizio che avete appena presentato. I cittadini per il momento a me non hanno detto nulla. Io per
Per principio non leggo e non guardo i social, quindi qualcosa me lo riferiscono gli altri, l'ha detto la cronista stessa che questo ha sollevato un polverone, io non l'ho visto, però immagino che sia così. Io stesso da cittadino ignorante, tra virgolette, avrei pensato la stessa cosa. Però la motivazione, quella che ho appunto spiegato, che è la rinuncia in alternativa ad altri servizi importantissimi, è la motivazione fondamentale. La coperta è quella che è, chiunque dica vogliamo che torni la luce, basta che mi dica con che cosa la sostituisce, cosa tagliamo, contributi alle associazioni sportive, agli alpini, ai donatori di sangue, alle scuole, alle famiglie in difficoltà. Questi sono quelli da tagliare, le spese sono quelle che sono, quindi o tagliamo le spese, certamente non parliamo di aumentare le tasse, per carità, IMU e addizionale IRPEF, quindi questa è la scelta inevitabile. Però dobbiamo ascoltare anche non solo quelli che protestano, quelli che urlano sui social, ma anche tutti gli altri. Per esempio, se loro dicessero tagliamo pure alle associazioni sportive, no? Agli alpini e ai donatori di sangue, bisognerebbe chiederlo anche a loro se sono d'accordo. Quindi bisogna sentire tutti, e noi è una democrazia rappresentativa, rappresentiamo tutti i cittadini, anche se siamo stati eletti dal 61%, li rappresentiamo tutti e dobbiamo sentirli tutti, quelli che non hanno voci, deboli, fragili, gli anziani. Sindaco, vogliamo dare qualche rassicurazione anche in tema di sicurezza? Perché c'è chi dice magari spegnere i lampioni di notte può creare qualche problema di sicurezza. In realtà, ad esempio, uno degli studi più recenti testimonia che proprio dove ci sono i lampioni accesi si verificano ad esempio più scassi e più rapine. Con i lampioni spenti paradossalmente diminuisce il tasso di criminalità, ma al di là di questo, per la sicurezza stradale avere un'illuminazione ridotta può creare problemi? Questo bisogna solo con l'esperienza provarlo, no? È certo che di 15.200 abitanti di Cassola mi chiedo quanti girano per le strade tra le 2 e le 5 del mattino. Certo. Quindi dovrebbe sentire anche loro. Io ho già avuto qualche chiamata da amici, non di Cassola tra l'altro, di Bassano, che hanno detto hai fatto bene a fare così. L'ho appena sentito anche qui in redazione, no? È una scelta inevitabile. Ma al di là di questo noi siamo, come sindaci, pronti ad ascoltare chiunque, purché diciamo, quello che uno dice lo dica con cognizione di causa, in maniera serena, senza aggressività, e soprattutto tenga conto di quali sono i vincoli, che sono quelli che ho appena annunciato. Sindaco, un'altra domanda, questa è un po' più generale. Si parla, insomma, e lo stiamo raccontando Sharon, delle difficoltà delle amministrazioni locali nel far quadrare i conti, perché quando mettono delle bollette, dei costi e quant'altro. Un comune, diciamo delle dimensioni come Cassola, come ce ne sono tanti altri in Veneto, che vengono da 2 anni e mezzo di pandemia, dove sappiamo che tante amministrazioni locali sono state un po' lasciate lì a provvedere, insomma, a loro stesse con le proprie forze, con le proprie risorse. Adesso quest'altra ammazzata, insomma, un comune come può garantire servizi in un momento di difficoltà come questo? Beh, questo è un esempio, quando deve garantire i servizi sapendo che non può assolutamente aumentare le entrate correnti, perché di questo si tratta, non certo di spese di investimento, come tutti i comuni immagino, non può che tagliare dove ritiene che sia meglio tagliare piuttosto che perdere dei servizi. Le difficoltà sono state enormi, nel primo anno di pandemia sono arrivati anche dei buoni sostegni per il Covid da parte del governo, a dire il vero, no? Però quello che è emerso, almeno nel mio comune, ma penso sia una cosa molto generalizzata, sono che sono aumentate di sicuro in numero le fragilità, e dove già c'erano queste fragilità sono aumentate in intensità. Seconda cosa, il Covid ha procurato varie assenze o quarantene, no? Per molti che si sono ammalati, anche fra i dipendenti comunali, e quando in un piccolo comune, non è forse il caso nostro, ma di molti piccoli comuni, manca anche una sola persona in un ufficio, che è l'unico preposto a quel ruolo, chiaramente i lavori in ufficio rallentano. La terza cosa, che la peggiore secondo me, è che c'è questa bolla speculativa sui costi delle materie prime e non solo, che ha veramente messo in ginocchia tutti quanti, i comuni stessi, e soprattutto per i lavori pubblici. Ci sono ditte che vincono l'appalto e poi rinunciano anche a cantiere iniziato e aperto, portando degli scompensi e dei problemi enormi, perché poi i costi, va rifatto il bando, i costi aumentano, i contributi magari che sono arrivati non valgono più. È veramente in questo momento per me la situazione peggiore per quanto riguarda, diciamo, il bilancio dei comuni. Sindaco, parliamo di soluzioni. Un comune come Cassola come può uscire da questo momento di crisi? Che attività ci sono in progetto? Beh, le soluzioni sono cercare di razionalizzare al massimo tutte le risorse che ci sono, non potendole aumentare vanno razionalizzate.
Per esempio io ho parlato di illuminazione pubblica, no? Ma la pubblica illuminazione è solo una parte delle spese energetiche, anche se è molto elevata, perché arriviamo appunto a 610.000 euro, però solo di spesa energetica, quindi anche i pubblici edifici, il gas, il riscaldamento, avremo quest'anno un aumento previsto di 500.000 euro di aumento, non di costi. E io non l'ho detto ieri perché mi tremano i polsi a dirlo adesso. Domani, 1° aprile, questi costi che sono 50.800 euro al mese di pubblica illuminazione aumenteranno già, perché ogni trimestre c'è un gradino. Si è passati di 24.000 euro di gennaio 2021 già ai 50.800 adesso, ma il primo trimestre e ogni trimestre aumenteranno. Quindi si tratta di razionalizzare eliminando molti sprechi e le cose che si ritengono non prioritarie. Sindaco, noi spesso diamo voce e spazio ai commercianti che si trovano ad esempio nei centri storici, tutte quelle attività che insomma con il Covid e non solo hanno avuto sicuramente una vita non facile, assolutamente. Per le attività appunto di un centro, di un comune, esteso anche territorialmente come Cassola, che cosa può fare l'amministrazione, che cosa si può fare per salvare il centro storico? Sì, quello, a parte appunto Cassola non ha un centro storico certamente come Bassano, però ha molte attività commerciali, produttive, chiaramente è uno dei primi problemi che ci siamo posti già nel 2020 e abbiamo messo, al di là degli incentivi e dei contributi che sono arrivati il sostegno dallo Stato, abbiamo messo di bilancio nostro 183.000 euro proprio per tutte le attività che soprattutto quelle rimaste chiuse o parzialmente chiuse. Poi nel 2021 è arrivato anche per esempio l'utile dietro, l'abbiamo utilizzato sempre per diminuire la Tari anche alle utenze domestiche, ma soprattutto alle utenze non domestiche. Nel 2021 poi è arrivato anche un fondone, il famoso fondone Covid dello Stato, che poteva essere utilizzato per diminuire i costi sia alle utenze domestiche che a quelle non domestiche. Noi le abbiamo utilizzate soltanto per le utenze non domestiche, dividendo chiaramente al 100% della quota variabile di Tari per quelle quasi totalmente chiuse, 50% per quelle meno chiuse. Poi abbiamo fatto anche, alla fine dell'anno scorso, un accordo con Fidi Turismo per 30.000 euro che copriranno le spese per quanto riguarda diciamo, la procedura di attivare dei mutui agevolati con effetto leva 12, quindi i nostri 30.000 euro saranno messi a 360.000 euro sul mercato per queste piccole imprese che vogliono usufruirne, e attendiamo altri contributi da parte dello Stato. Qualche altro progetto, per esempio il BIASA, perché è quello che permette a spese del comune di attivare un software che permette a tutti gli esercizi commerciali di vicinato di fare promozione e vendita dei propri prodotti, è una cosa molto locale, ma se trova riscontro possiamo prorogarla anche oltre i 2 anni che abbiamo previsto. Insomma, le cose che quasi tutti i comuni fanno, non ci dimentichiamo certo. Soprattutto degli esercizi di vicinato. Sindaco, parliamo per un secondo di attualità. Abbiamo visto una grandissima emergenza umanitaria con i profughi dall'Ucraina. Il suo comune, Cassola, che cosa sta facendo in questo caso? Avete accolto? Cosa sta succedendo a Cassola? Sì, io ho preso questa mattina i dati dall'ufficio demografico, pensavo che avessimo una trentina di rifugiati, in questo momento ne abbiamo una quarantina invece, distribuiti su circa 10 appartamenti, su 10 posizioni diverse. Il fenomeno nuovo che si sta verificando, credo, su tutto il territorio per questo tipo di immigrazione dovuta alla guerra, è quello che non passano attraverso la prefettura che poi li assegna a certi alloggi messi a disposizione anche dalle cooperative, le associazioni del terzo settore convenzionate con la prefettura, ma quasi sempre, nel nostro caso mi pare in 9 casi su 10, passano attraverso la rete delle badanti di persone che già sono qua e fanno venire persone che si conoscono e cittadini che mettono a disposizione il proprio appartamento o parte di un appartamento e quindi si collocano in questa posizione. Il problema per queste, e sono una trentina circa, è che non sono seguite dalle cooperative che poi fanno la mediazione culturale, li portano a scuola, no? E quindi sono a totale carico del privato. Questo è un grande problema che stiamo risolvendo con la prefettura.
E allora Sharon, io adesso saluterei il nostro ospite, salutiamo e ringraziamo il sindaco Aldo Maroso, sindaco di Cassola, per essere stato in nostra compagnia, per averci insomma dato una fotografia ben precisa insomma, di cosa succede nel suo comune, ma che è una situazione che è riproponibile insomma, con le problematiche e le possibili soluzioni un po' a tante altre realtà del nostro territorio. Sharon, adesso però parliamo del Mose. Sì, ci spostiamo a Venezia perché cozze e alghe ricoprono il Mose e indaga la Guardia di Finanza. Vediamo. Da quando sono state immerse in mare nel 2013, le paratoie del Mose sono tappezzate da cozze e alghe. Le dighe in 9 anni senza manutenzione sono diventate l'habitat ideale per i molluschi che hanno completamente ricoperto le superfici immerse. Salsedine e mitili hanno fatto sparire in alcuni punti il colore giallo con l'antiruggine. A dimostrarlo sono le immagini realizzate dalla Guardia di Finanza nelle ispezioni effettuate dal reparto operativo aeronavale che con i loro sub e il personale su barca hanno fatto sollevare le paratoie per documentare lo stato in cui versano i cassoni senza manutenzione. Da quando sono iniziate le grane per il consorzio Venezia Nuova, con lo stallo dei lavori e della relativa manutenzione, la Corte dei Conti ha fatto intervenire la Guardia di Finanza per verificare sul campo in quale stato di conservazione si trova il Mose. Le ispezioni furono realizzate in primavera e in estate dell'anno scorso alle bocche di porto. Le paratoie furono sollevate e i sub si immersero per riprendere da vicino le pareti incrostate. Dalla barca furono ripulite con un raschietto delle piccole aree per constatare che l'antivegetativo aveva evitato il peggio. Gli accertamenti delle fiamme gialle furono in grado di escludere un degrado irreparabile, ma fu constatato che senza una ordinaria manutenzione sarebbero potuti insorgere ulteriori danni. Secondo il progetto, ogni paratoia dovrebbe essere sottoposta ad una manutenzione ordinaria ogni 5 anni, ogni 15 anni una manutenzione straordinaria. Tutto ancora da fare. L'inchiesta della Corte dei Conti intanto va avanti, dovrà appurare eventuali costi aggiuntivi legati all'insorgere di queste problematiche, ai ritardi dei lavori, alla mancata manutenzione. Nel frattempo, l'impasse del consorzio Venezia Nuova è stato superato, i lavori di completamento del Mose sono in fase di riavvio, ma la manutenzione delle 78 paratie mobili aspetta ancora. E ora Alex racconterà ai nostri telespettatori i numeri del Covid di oggi. Assolutamente, Sharon, questo è uno dei momenti più attesi insomma, del nostro TG, perché insomma siete in tanti che ci chiedono aggiornamenti costanti sulla situazione Covid e allora guardiamo insieme il report di Azienda Zero. Oramai introdurlo è diventato una consuetudine che conoscete tutti, perché il report di Azienda Zero è una fotografia delle ultime 24 ore di come il virus si stia diffondendo in regione, nel nostro territorio. E allora guardiamo insieme i dati. Il delta dei casi positivi nelle ultime 24 ore fa segnare grosso modo gli stessi dati di ieri, poco meno di 8.000 nuovi contagi nelle ultime 24 ore, nuovi contagi intercettati, per l'esattezza 7.720, che porta il numero dei casi attualmente positivi a superare quota 80.000, per l'esattezza 81.073, quindi sono davvero in crescita i casi attualmente positivi in Veneto. Noi scorriamo la tabella, andiamo a vedere gli altri numeri che andiamo ad analizzare sempre insieme. Ebbene, le ospedalizzazioni in area non critica purtroppo crescono ancora, più 12 ricoveri in area non in terapia intensiva, insomma, quindi ricoveri in area non critica, restano invece invariate fortunatamente, anche se insomma noi speriamo sempre di vedere il meno davanti a questi numeri, restano comunque invariate le terapie intensive, 11 purtroppo i decessi nelle ultime 24 ore. Speriamo di leggere presto lo zero di Alex. Assolutamente, speranza che ci auguriamo tutti. Sono le 13:01. Andiamo in pubblicità, ma rimanete con noi perché tra poco in collegamento da Vicenza ci sarà un ospite. A tra poco. A tra poco.
Come promesso, rieccoci qui in diretta, sono le 13:04, vi terremo compagnia, vi terremo informati per poco meno di un'altra mezz'ora e abbiamo il nostro ospite da Collegamento Vicenza. da Vicenza. Siamo in compagnia dell'assessore Mattia Gherardi, appunto assessore alle infrastrutture, protezione civile e verde pubblico. Buongiorno. Buongiorno assessore. Dunque, assessore, io intanto guarderei un servizio e poi lo commenterei insieme. Guardiamo il servizio sugli incendi di questi ultimi giorni. Arriva il servizio. La pioggia mai come in questa occasione è benedetta e quindi è finito una settimana abbastanza difficile, impegnativa, stressante. È finalmente rientrata l'emergenza sul fronte degli incendi in provincia di Belluno, nelle località di Fortogna e Igne Sofranco. Un sentito ringraziamento da parte del presidente della provincia, Roberto Padrin, va ai servizi forestali regionali, i vigili del fuoco, le squadre antincendio boschivo e protezione civile locali e a tutti i volontari che hanno partecipato alle operazioni di messa in sicurezza dell'incendio. Incendio che, tuttavia, lascia dietro di sé ancora molti disagi. Ha provocato tanti disagi, quelli che purtroppo ancora ci sono per la chiusura della 251 e soprattutto per i miei cittadini di Sofranco, ma anche e soprattutto per quelli della Val di Zoldo. Dalla giornata di ieri è rientrato anche l'allarme relativo alla potabilità dell'acqua per il comune di Ponte nelle Alpi e delle frazioni limitrofe servite dall'acquedotto Rio dei Frari. Anche qui tutto è tornato alla normalità, devo dire che c'era stata anche lì preoccupazione, le indicazioni da parte dell'ULSS e di ARPA erano state molto chiare, l'acqua non era potabile, per usi alimentari andava bollita, ora le ultime analisi sono state confortanti e da ieri l'acqua è tornata potabile. Sono addirittura 48 i roghi divampati in Veneto nel solo mese di marzo, occorre quindi porre massima attenzione sulle possibili azioni preventive da intraprendere che possano, se non altro, facilitare in futuro il lavoro delle squadre di soccorso. Una delle strade secondo me percorribili è quella di creare delle nuove strade tagliafuoco che possano permettere soprattutto ai vigili del fuoco, ai servizi forestali di poter intervenire non solo dall'alto ma anche da terra. È chiaro che per questo ci vogliono finanziamenti, investimenti importanti, però devo dire che è arrivato anche il momento proprio di stanziare delle risorse per questo. Assessore, prima abbiamo visto i 7 giorni di fuoco sull'altopiano, ora incendi anche nel Bellunese, incendi difficili da domare anche a causa della siccità. Questa pioggia di questi giorni, prevista anche per questi giorni, potrà aiutare secondo lei? Qualcosa aiuterà sicuramente, purtroppo non quanto serve sotto tutti gli aspetti perché si tratta di piccole precipitazioni, però il problema adesso comincia a essere serio sotto tutti gli aspetti. Il meteo in questo momento non ci sta aiutando e la cosa sarà abbastanza complicata anche per i prossimi mesi estivi, sperando che poi qualche precipitazione in più possa arrivare. Ma va potenziata secondo lei la protezione civile? Più che potenziata, la protezione civile va assecondata e fatta crescere, che è diverso, perché per fortuna in Regione Veneto poi abbiamo raggiunto un livello molto molto alto, uno dei migliori in Italia, e questo è indiscutibile. Poi ci dà molta forza la forza del volontariato, perché il sistema di protezione civile si basa sul volontariato e trova la sua forza in questo. È ovvio che tante cose andrebbero sistemate e si stanno facendo passi da gigante. Quello si va assecondato, va fatto crescere, va rinforzato nelle attrezzature, quello sì. Però ripeto, fortunatamente in Veneto abbiamo raggiunto un livello che ci invidia tutta Italia, quindi è già un passo in avanti rispetto a molte altre zone. Assolutamente. Assessore, proprio ieri avevamo ospite il sindaco di Gallio, Emanuele Munari, che commentando le immagini drammatiche degli incendi in altopiano ha usato parole forti, prendendosene anche la responsabilità, insomma, nel parlare direttamente, utilizzando proprio il mezzo televisivo, ai piromani, a quelli che insomma commettono questo tipo di reato, insomma, visto che la matrice degli ultimi incendi sembra essere dolosa. Lei che cosa ne pensa, che cosa si sente di dire proprio a queste persone? Oddio, ciò che mi sentirei di dire è meglio non lo dico perché sennò penso che farei una pessima figura. Di sicuro stiamo parlando di persone che hanno qualche problema serio psicologico prima di tutto, perché non penso che una persona normale possa minimamente concepire una cosa del genere. Di sicuro posso dire però che ci sono anche tante altre volte dove gli incendi spesso e volentieri partono con cause
dei cittadini per incuria, per maleducazione, il mozzicone di sigaretta piuttosto che magari il barbecue fatto dove non si può o altro. Io preferisco rivolgermi alle persone civili che vanno e frequentano i boschi, di stare molto più attenti qualche volta a non lasciare la bottiglia piuttosto che il mozzicone di sigaretta o altre cose che possono portare a quello. Per quanto riguarda i piromani, ripeto, è meglio che non dico niente perché sarei un po' scurrile. Quindi forse, Assessore, è anche giusto puntare all'educazione ambientale per i cittadini? Ma quello è fondamentale partire dai ragazzi, è fondamentale cambiare completamente tutta l'idea che si ha sulla fase ambientalista. Non deve più essere un motto politico o di solo parole. Va cambiata completamente la cultura, nel rispetto della natura, nella gestione della natura, una gestione intelligente, fatta con professionisti, perché abbiamo la fortuna di avere tra i migliori agronomi al mondo in Italia, perché la varietà che ha la natura italiana non c'è da nessuna parte. Va fatta rete tra la pubblica amministrazione, i soggetti politici, i tecnici che abbiamo, per far capire a tutti l'importanza del verde, che va curato, va fatto con criteri. Qualche volta alcuni interventi non sono interventi a spot tanto per farli, alcune cose vengono fatte perché servono per il futuro. Io ho dimostrazione a Vicenza, ho subito polemiche altissime per aver sostituito gli alberi di Campomarzo, e quella era una cosa necessaria. Gli alberi a suo tempo erano stati messi sbagliati, li abbiamo sostituiti, vedremo l'effetto bello fra qualche anno, però per 20, 25, 30 anni avremo una soluzione completamente diversa. Tutti gli interventi vanno fatti con criterio e con intelligenza. E a proposito di interventi, lo ha detto lei, una Vicenza che si fa bella. Che cosa state facendo in quest'ultimo periodo? Beh, diciamo che ci siamo concentrati in particolare nell'ultimo anno, oltre a, per quanto riguarda il verde urbano, oltre a sostituire tutto quello che Madre Natura ci ha tolto con i portunali del 20 e del 21, quindi tutti i reimpianti, abbiamo cercato di creare e aumentare la superficie verde della città. Fortunatamente abbiamo raggiunto numeri molto alti, perché in questo momento il bilancio arboreo del comune in questa amministrazione è più 90.000 alberi, tra alberi e arbusti, quindi 90.000 piante in più sulla città. Il nostro obiettivo è almeno una per ogni cittadino a fine mandato e siamo sicuri di poterci arrivare. Abbiamo ereditato una città che aveva già molti boschi urbani, adesso siamo la città, il comune capoluogo in Veneto e forse anche in Italia, penso, con la percentuale di boschi urbani cittadini più alta rispetto alla superficie totale. Quindi l'obiettivo è una Vicenza sempre più verde, Assessore? Quello assolutamente sì. Ripeto, però con criterio, quindi inserire sì il bosco urbano, ma anche la piantumazione stradale, nei parchi gioco, parchi scolastici, ovunque si può creare un arredo urbano naturale che sia funzionale poi alla pulizia dell'aria, per l'ossigeno, per tutte le, ma soprattutto come mitigazione per le isole di calore. Ed è stato molto chiaro. Ringraziamo l'Assessore. Io saluterei l'Assessore Mattia Ierardi. Grazie per essere stato in nostra compagnia. La ritroveremo presto, ospite a Focus TG. Buon lavoro, Assessore. A presto. Grazie a voi e buona continuazione. E noi adesso continuiamo a parlare, Sharon, di siccità e anche di problematiche legate agli incendi. Ci spostiamo a Piombino Dese per fare il punto della situazione nel Padovano. Vediamo. È sabato notte della settimana scorsa, all'1 di notte, un passante si è accorto di queste fiamme molto molto alte all'interno del Parco del Sile, ha allertato i vigili del fuoco che sono arrivati sia da Treviso che da Nervesa della Battaglia, mi sembra, e per tutta la notte fino alle 7 del mattino hanno lavorato per spegnere, per contenere i limiti di questo incendio, le sorgenti. L'emergenza incendi ha toccato non solo le montagne bellunesi, anche in pianura si sono registrati casi di roghi, come si vede da queste foto. Lo testimonia anche il sindaco di Piombino Dese, preoccupato per gli agricoltori e gli allevatori che vivono e lavorano sul suo territorio. Già pronti alcuni interventi da parte dell'amministrazione locale. Attualmente abbiamo aumentato la vigilanza sul territorio, questo sì, abbiamo invitato con degli annunci i cittadini a evitare qualsiasi forma di fuoco o di grigliata all'aperto, perché risulta essere estremamente pericoloso in questo momento. Poi aiuti nel territorio, diciamo che uno sguardo certo
all'agricoltura lo stiamo dando, perché questa siccità sta provocando dei grossissimi disagi. Già l'aumento delle materie prime, dei costi negli allevamenti è un argomento che si dibatte da mesi. Sembrerebbe stia arrivando un accordo sul prezzo del latte intorno ai 48 centesimi nel nord Italia, per cui una boccata d'ossigeno ai nostri allevatori, quello si arriverà. Ecco, ci confidiamo molto. E ora, Alex, tornerei nel Bassanese, a Bassano. Torniamo proprio a Bassano città, perché la satira, lo strumento della satira sembra essere veramente ben conosciuto e molto diffuso a Bassano. Ricorderete, insomma, qualche mese fa diverse vignette nei confronti, insomma, rivolte all'amministrazione comunale per quello che riguarda il Ponte Vecchio, per quello che riguarda anche poi l'ospedale del San Bassiano. Adesso un'altra vignetta ha fatto scalpore in città, una vignetta che mette alla berlina le scelte della politica bassanese su un tema molto sentito in città, quello della scuola, in questo caso della scuola Mazzini. Vediamo insieme. La Santa Pasqua è alle porte, ma della resurrezione della scuola Mazzini non c'è alcuna traccia, nulla. Sono servite petizioni, firme di cittadini, flash mob, manifestazioni e prese di posizione fortissime da parte della città. Una città, Bassano, che però ha un'anima critica e pungente e che sa anche fare satira. Ed ecco cos'è apparso sui muri di Bassano questa mattina. Ci sono proprio tutti in questa vignetta satirica. C'è la Mazzini, anzi in questo caso proprio Mazzini in croce. C'è l'assessore Scotton che impersona il soldato romano Longino con la sua lancia, pronto a verificare che tutto sia compiuto. C'è l'assessore Zonta che studia le carte e il vice sindaco Marin che se ne lava le mani nelle vesti di Ponzio Pilato. E il sindaco? Elena Pavan compare come moglie di Pilato che tira letteralmente per la giacca il marito. L'episodio viene raccontato nel Vangelo di Matteo, dove la donna avverte il consorte di non farsi coinvolgere troppo nel processo a Nostro Signore. Quasi una finezza, un rimando affatto banale. Chissà cosa avrà voluto dirci con questo dettaglio l'ignoto autore della vignetta. Ma le finezze non finiscono qui. Questa vignetta satirica ha più livelli di lettura e infatti parla di una pala di Santa Maria della Mazzini in gentile sostituzione delle gallerie dell'Accademia di Venezia, e questo riporta alla memoria la vicenda ancora fresca, ancora dolorosa per Bassano, della pala di Sant'Anna scippata letteralmente proprio dalle gallerie dell'Accademia. Insomma, dal ratto di Sant'Anna alla Mazzini, dalle petizioni ignorate alle dinamiche di giunta, passando per le faccende cittadine. Tutto finisce in questo affresco, pala, dell'ignoto bassanese. Pure il vicepresidente del Consiglio regionale, Nicola Finco, scolpito come Cesare sulla base di una colonna. Una vignetta che non usa la religione per mettere alla berlina la politica cittadina, bensì l'arte, anche quella scippata da Venezia, con un dipinto fittizio pieno di rimandi e sberleffi. Resta da capire se colpirà nel segno o meno. Al nulla sono valse le manifestazioni, le raccolte di firme, i flash mob da parte della città. Vedremo se questa satira pungente sortirà qualche effetto nell'amministrazione Pavan. Voi cosa ne dite? Come sapete, il nostro è un ping pong di notizie nel territorio. Torniamo a Vicenza perché è stato presentato il progetto Stazione. Vicenza pensa al futuro, alla città che verrà, e lo fa in modo concreto riprogettando alcuni caposaldi del tessuto urbano per venire incontro alle mutate esigenze dei suoi cittadini. La stazione ferroviaria è uno di questi caposaldi che verrà presto trasformata. Presentato oggi il nuovo progetto che attraverso i fondi del PNRR ridefinisce le funzioni di un polo viabilistico strategico. Sì, vuole essere a tutti gli effetti un hub, la stazione, dove ci siano delle funzioni che attirino sia l'utenza che passa per i treni ma anche la cittadinanza, quindi con delle attività, una velostazione ad esempio delle biciclette che poi mette in contatto i cittadini che uscendo dalla stazione possono utilizzare le piste ciclabili attigue, e entra nella riqualificazione complessiva di tutta l'area di Viale Roma, di Campomarzio, che per quanto riguarda la città vede il primo stralcio in Piazzale De Gasperi, la nuova piazza. Il primo stralcio prevede la realizzazione di un sottopasso ciclopedonale che separa i diversi flussi di traffico, un punto cruciale su cui ha
aveva puntato lo stesso Francesco Rucco, già in veste di consigliere comunale. Sì, il primo stralcio si occupa proprio di questo sottopasso ciclopedonale che viene finanziato da RFI e quindi dallo Stato, e questa è una notizia importante. Dall'altra abbiamo dovuto lasciare in disparte l'idea del tunnel per le auto perché la sezione stradale non permette questo tipo di intervento, dovremo espropriare una parte di Campomarzio, ma soprattutto il progetto preliminare voluto dal Consiglio Comunale nel 2017 aveva insistito, e così è stato accettato e raccolto l'invito a parlare di sottopasso. Questo progetto è compatibile e si integra autonomamente nel piano più vasto di attraversamento di Vicenza dall'alta velocità. Il progetto definitivo, infatti, già approvato dal CIPE, è in corso di verifica da parte di RFI. Questo progetto della stazione viaggia in parallelo all'alta velocità, ma può essere sicuramente realizzata prima dell'alta velocità, quindi previsto un cantiere che durerebbe circa 2 anni, anche con un importante intervento di parcheggio sotterraneo, quindi con spazi di parcheggio comodi per gli utenti. Se dovessi abbozzare un'ipotesi di tempo, quando il primo pedone potrà attraversare? Io credo che il prossimo mandato il sindaco potrà vedere la realizzazione della stazione. E adesso, Sharon, parliamo di sostenibilità ambientale. Ci spostiamo ad Arzignano e a Chiampo perché sono 12 i progetti in cantiere. Scopriamo di che cosa si tratta. Ambiente, molto è stato fatto, molto c'è ancora da fare. Ad Arzignano e Chiampo l'obiettivo è investire sul futuro dell'acqua per ridurre odori, colore dello scarico, cromo e per la separazione delle linee conciarie. Il piano di miglioramento per il 2022 e il 2023 è stato appena revisionato dai 2 comuni della valle, con 12 obiettivi che dovranno essere promossi da Acque del Chiampo. Acque del Chiampo è impegnata nella gestione del servizio idrico e nella depurazione industriale ed è costantemente impegnata per la tutela dell'acqua e la salvaguardia dell'ambiente. In tema ambientale molto è stato fatto, ma molto si può ancora fare. Ecco i 12 obiettivi. Il censimento delle vasche a servizio delle attività produttive di Arzignano e Chiampo per individuare possibili fonti di produzione di idrogeno solforato. Il censimento e la mappatura dei pozzi privati a uso industriale. L'avvio del nuovo impianto di ozonizzazione dei reflui industriali. La conclusione del piano di ricerca e sperimentazione per la riduzione del cromo. La predisposizione di un progetto condiviso con il distretto veneto della Pelle per realizzare misure di miglioramento dell'impatto ambientale del ciclo della concia e della depurazione. Questo anche grazie all'accesso ai finanziamenti del PNRR. E ancora la pubblicazione dei dati sulla qualità dell'acqua potabile e dello scarico del depuratore di Arzignano. Uno studio sperimentale per valutare il riutilizzo nei processi produttivi dell'acqua di scarico industriale depurata. Un'indagine per verificare l'ipotesi di eccepienza di inquinanti all'interno dei prodotti chimici conciari e infine l'analisi degli impatti sull'ambiente della concia bianca, la realizzazione di un impianto di riduzione dei PFAS contenuti nei percolati della discarica 9 e lo sviluppo degli impianti finalizzati all'energia rinnovabile con l'obiettivo di arrivare a produrre 3 megawatt. Gli obiettivi che vanno nella direzione davvero di un monitoraggio costante e di una volontà di miglioramento per parlare davvero di sostenibilità e di economia circolare. E a proposito di ambiente ci spostiamo a Padova perché con un'operazione urbanistica il comune eviterà la costruzione di 100 appartamenti. Il Basso Isonzo diventerà un grande parco agricolo. Là dove c'era l'erba resterà erba e verde pubblico per la città. Il parco del Basso Isonzo, dopo anni di trattative, è libero dal rischio cemento. Il comune di Padova ha raggiunto un accordo con Aspiag Service, il concessionario Despara che aveva acquistato l'area negli scorsi anni da Altavita IRA. Nella cubatura da 30.000 metri cubi del parco, nei piani di Aspiag c'era la realizzazione di 100 appartamenti residenziali. Ora l'accordo con un comune invece sposta quella cubatura nell'area Rizzato tra via Venezia e via del Pescarotto. Il Basso Isonzo dunque sarà parco comunale. Diventerà un parco comunale. Questa è una grande vittoria, devo ringraziare anche i cittadini che hanno insistito moltissimo per avere questo parco. Sarà un parco particolare, un parco agricolo, qui saranno esperienze diverse, però siamo riusciti a far sì che questa cubatura non venga costruita là, ma quello che è stato acquistato venga trasferito per fare uno studentato, un albergo, qualsiasi altra cosa
di fronte ai fiori di botta, via Pescarotto. Nell'area Rizzato verranno realizzati uno studentato, una struttura ricettiva e potrà essere realizzata anche un'area commerciale di 1800 metri quadri con l'obbligo di chiudere però il supermercato Despar di via Gattamelata. Lo spostamento di cubatura per salvare il parco del Basso Isonzo include anche l'area PT1 ex Stimamiglio tra via Venezia e San Lazzaro, dove Aspiega ha ottenuto i 20.000 metri quadri ad uso direzionale commerciale ma non alimentare. La spostiamo su un'unica area, su un'altra area facciamo solo un cambio di destinazione d'uso, ovvero permettiamo l'insediamento di uffici dove invece era previsto solo commerciale. Invece la cubatura la spostiamo sull'area ex Rizzato, via del Pescarotto, un'area di fatto già consumata dove ad esempio esiste già sotto un parcheggio interrato già costruito, dove quindi i lavori erano già iniziati e dove era già concessa della cubatura, per cui di fatto andiamo a spostare questa cubatura su un territorio che era già in parte consumato e che sarebbe stato consumato. Andiamo in altezza senza raggiungere altezze eccessive e contemporaneamente riceviamo due grandi aree verdi, una al Basso Isonzo e una a San Lazzaro. E adesso ci spostiamo a San Donà di Piave, che ha celebrato uno storico centenario. Di che cosa si tratta? Lo scopriamo nel prossimo servizio. Ha reso fertile, utilizzabile, fonte di sostentamento economico una parte di terra che era invasa dall'acqua, ha bonificato da una malattia, la malaria, che ha mietuto migliaia e migliaia di vittime e ci ha donato quello che adesso conosciamo essere una delle parti del Veneto meno antropizzate e quindi più ricche di campagna e di paesaggio. Esattamente 100 anni fa fu proprio da San Donà di Piave che si diede via a quell'importante fase di bonifica che avrebbe caratterizzato i decenni seguenti. Un anniversario che nel Veneto orientale si celebra anche con uno sguardo rivolto alle sfide future. In tempi di PNRR l'obiettivo deve essere quello di impiegare le risorse messe a disposizione per creare migliori condizioni di tenuta del territorio e promuoverne l'economia. Ci sono temi che costantemente sono all'ordine del giorno della Regione con interventi, penso a quelli di difesa del territorio, in particolar modo sull'arenile, ma che devono trovare anche la capacità di comprendere come i mutamenti climatici devono imporci anche delle soluzioni che in alcuni casi rischiano di essere invasive, ma sono a tutela di tutte le persone che abitano in questi territori. Alla sfida della sostenibilità ambientale e dei cambiamenti climatici, la crisi internazionale dell'invasione russa dell'Ucraina ha aggiunto quella della sovranità alimentare. Sfide che hanno un unico comune denominatore, che è l'acqua, un'acqua che deve essere gestita per garantire la sicurezza dei territori, ma che deve essere gestita per riuscire ad aumentare la produttività dei nostri terreni. Sfide da affrontare prendendo spunto dal passato per progettare il futuro. Ci serve studiare quello che è successo per vedere dove intervenire e soprattutto qual è l'approccio nuovo, di nuovo con una visione però prospettica, non per il domani, per il dopodomani se non oltre. Vorremmo essere in grado tutti assieme di creare quel percorso per i quali recuperiamo una naturalità dei nostri territori per spingerli nel futuro per chi verrà dopo di noi. E continuiamo a parlare di educazione ambientale, ma ci spostiamo a Venezia perché è stata organizzata una mostra gratuita per conoscere meglio il mare e sensibilizzare ai suoi problemi. Un'immersione virtuale negli abissi per conoscere più da vicino l'importanza dell'oceano per il nostro pianeta e il nostro futuro. Nel decennio delle scienze del mare per lo sviluppo sostenibile delle Nazioni Unite, la mostra è visitabile gratuitamente alla Tesa 99 dell'Arsenale Nord, è stata realizzata dalla Commissione Oceanografica Intergovernativa dell'UNESCO e dal Regional Bureau of Science and Culture di Venezia per sensibilizzare su un tema che riguarda tutti. Il mare, a partire dalle sue ricchezze, a partire dalle ragioni per le quali dovremmo ringraziare il mare tutti i giorni, il nostro ossigeno che respiriamo, il cibo che mangiamo, anche la nostra salute dipende dal mare. Raccontiamo poi le ferite dell'oceano, quindi a partire dalla crisi climatica fino all'inquinamento da plastica, per poi raccontare anche le soluzioni. Il progetto della mostra itinerante intende sensibilizzare sul tema, specialmente le nuove generazioni, ma si inquadra anche in un'opera più ampia delle Nazioni Unite per mobilitare comunità scientifica, governi, settore privato e società civile attorno ad un programma comune di ricerca e di innovazione tecnologica sulle scienze del mare per ottenere l'oceano di cui abbiamo bisogno per il futuro.
Allora, siamo in chiusura, Sharon, c'è tempo per una rapida notizia che riguarda il mondo dello sport, in questo caso del calcio dilettantistico, ma non solo, perché è stato emanato il nuovo protocollo, quindi in virtù del fatto che cessa lo stato di emergenza, come ci si potrà comportare dal 1° di aprile per chi appunto gioca, in questo caso a calcio. Sapete che ci sono state tante polemiche per l'esclusione dei non vaccinati dall'attività sportiva. Ebbene, il Super Green Pass, parliamo di attività agonistica regionale, provinciale e anche l'attività di base, quindi i bambini, insomma tutti, il Super Green Pass rimarrà in vigore e obbligatorio solo per accedere agli spogliatoi e alle docce, quindi anche i non vaccinati, anche insomma i ragazzi che non dispongono del Green Pass potranno dal 1° di aprile tornare a allenarsi e giocare regolarmente la domenica o il sabato, purché non accedano. Tutti possono tornare allo sport, insomma, Alex. Negli spogliatoi, esattamente, negli spogliatoi e nelle docce, e speriamo in questo caso che il bel tempo permetta appunto di insomma, potersi cambiare, ecco, diciamo così, all'aperto. Diamo una rapida occhiata anche di nuovo ai dati COVID, per chi si fosse messo in collegamento con noi in ritardo. Mi raccomando, l'appuntamento è dalle 12 alle 13:30 tutti i giorni. Il delta dei casi positivi nelle ultime 24 ore sfiora gli 8.000 casi, 7.720, e invece per quello che riguarda le ospedalizzazioni, le terapie intensive, 12 ricoveri, le terapie intensive rimangono invariate, 11 purtroppo i decessi. Alex, 13:30, abbiamo finito, mi sa. Vuol dire che per oggi è tutto, ma l'appuntamento è a domani. A domani.